Scattano i controlli delle forze dell'ordine per accertare la responsabilità di sversamenti illeciti in mare relativi alla presenza di schiume nei pressi della foce del corso d'acqua denominato Capofiume, che sfocia in mare in zona Licinella di Pestum. I carabinieri della stazione di Capaccio Scalo, unitamente ai militari della stazione carabinieri forestale di Capaccio Pestum, alla Polizia Municipale del Comune di Capaccio e alle guardie volontarie del WWF, hanno condotto una mirata e approfondita attività di verifica, riuscendo ad individuare due aziende bufaline della zona responsabili di sversamento illecito di liquami. In particolare, attraverso specifici controlli svolti sul posto con l'ausilio di personale veterinario ASL, è stato possibile riscontrare l'illecito sversamento dei re e flui zootecnici riversati in un canale di scolo delle acque meteoriche all'interno del torrente Capofiume. Utilizzando specifiche sostanze per evidenziare il percorso degli stessi all'interno di condotte interrate, è stato possibile dimostrare lo smaltimento illecito dei rifiuti che confluivano in mare. Entrambi i titolari sono stati deferiti in stato di libertà per il reato di smaltimento illecito di rifiuti. Una delle due aziende, di 8.000 metri quadri, è stata inoltre interamente sottoposta a sequestro preventivo per critiche condizioni igienico-sanitarie generali relative alla tenuta di 150 bufale da latte.